Questa è una domanda abbastanza comune, soprattutto in chi in qualche modo ha fatto già qualche percorso o lavoro con se stesso. È normale avere quel tipo di domanda, no? Come faccio a non condizionare il mio figlio, la mia figlia? La cosa importante da riconoscere o da scoprire è questa. La vita è condizionamento, quindi la crescita di un bambino passa attraverso un processo di condizionamento che è assolutamente inevitabile. La domanda è questo condizionamento conscio o inconscio? E quindi il nostro ruolo consiste fondamentalmente in diventare consapevoli di come stiamo condizionando i nostri propri figli. E questo sarebbe un primo passaggio, no? Può sembrare un passaggio assodato o evidente, ma nella mia esperienza la maggior parte dei genitori non ha fatto neanche questo primo passaggio, di rendersene conto che la crescita di un bambino passa attraverso un processo di condizionamento. No? Una volta che io mi sono reso conto che c'è un processo di condizionamento che è inevitabile, allora faccio il meglio per rendermene conto da dove vengo io e da dove mi sto relazionando io con il mio figlio, con la mia figlia, momento a momento. E questo sarebbe un secondo step, quindi me ne rendo conto da dove vengo io. Ecco che questo percorso si chiama Truthful Parent, che vuol dire genitore autentico. No? Non esiste una genitorialità perfetta, esiste però la possibilità di essere un genitore autentico, dove io riconosco da dove vengo e quando me ne rendo conto che provengo da uno spazio che non è di amore, che non è di tranquillità, che non è di serenità, ma come molti di voi mi state raccontando, forse provengo da uno spazio dove sono nervoso, sono irrequieto, sono io colui che è insicuro e quindi progetto la mia insicurezza sul mio figlio, sulla mia figlia. Allora, stranamente, quando vedo quello, qualcosa succede e questo è un po' il viaggio che stiamo facendo tutti assieme in questo percorso. Quindi l'invito è a essere sempre molto focalizzati e concentrati su quello che dobbiamo fare adesso. Quindi se io sto gattonando è inutile che sono a fantasticare sul fatto di voler correre. Se sto gattonando il mio step è imparare a camminare probabilmente. Se riesco a gattonare bene, però se non riesco neanche a gattonare bene, l'imparare a camminare non esiste neanche. Concentriamoci su questo primo passaggio e vediamo da dove proveniamo noi nel rapporto con i nostri figli momento a momento. Vedrete che stranamente se iniziamo a fare questo passaggio senza autocondannarci e senza giudicare noi stessi, qualcosa di molto interessante avviene. Una trasformazione che però ognuno di noi deve scoprire. A presto!